Bentrovati amici, oggi è una giornata grigia, ma qui si lavora lo stesso. Ammiriamo il signor Giovanni che lavora con l'erpice. Amici, abbiamo visto il signor Giovanni che sta lavorando in questo terreno, lo salutiamo e amici, il nostro video termina qui e noi ci sentiamo alla prossima. Ciao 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 ciao!